Sì, se faccio così? Sì, se faccio così la vinter VAMOS VERTICANO, VAMOS Buongiorno a tutti Dopo lo scivolone che ho fatto Dimenticandomi di ricaricare la batteria Per il One World Trade Center Che è stato impressionante Fantastico, adesso ci siamo svegliati Siamo svegliati, oddio E' un parolone E adesso stiamo per andare a fare colazione a Starbucks E oggi è il giorno di partenza Verso San Francisco Dove inizierà un'altra No, no, un'altra Una nuova tappa del viaggio Qualcosa di diverso comunque Sicuramente Una cosa, New York è veramente economica Vi consigliamo New York Se venderete nulla Andate tranquilli Veramente economica, sì sì Adesso siamo sulla 51esima strada E stiamo attraversando la terza avenue Francesco Andreoli E' molta dimestichezza con le strade Mamma mia E niente Questa è New York, signori Mi sta un po' phagando su Per il TICO Non c'è paura per niente No, del decollo Il decollo va tranquillo C'è la mano, me l'ha tantumata l'andata Me l'ha proprio portata con il bel gesso Il decollo, ancora il decollo Via Il rete di Zuppo ha burgato ancora Abbiamo il bagno di gran classe In Chinatown La chicca è proprio Ho la finestra d'angolo Al centro di San Francisco Veramente piacevole l'impatto È stato Dove stiamo, dove stiamo Noi stiamo qui No dove, stiamo qui A San Francisco Stiamo calling in a bridge The Golden Gate Ho Che usami nei parchi Stiamo arrivando Stiamo squartando in due la California Bartolini, il padrone della situazione Sembra Schumacher Ma gridisce queste curve in una maniera Devastata La California nelle pene per lui Che usano Per l'ha e sta in giudice, attrazione! Or are we dancin' Passa! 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 Passa, passa! Passa, passa! Andiamo a scocciare! I'm on the road again, I'm on the road again I ain't got no home just to call my special friend You know the first time I traveled In the rain and snow, in the rain and snow You know the first time I traveled In the rain and snow, in the rain and snow I didn't have no terror, not even all the things to call In the rain and snow, they left me when I was quite young When I was quite young Adesso la guida ci va al De Fra, the Big Fra In mezzo alla Death Valley, attenzione! Si prepara gli occhiali Intorno a noi il nulla Eccolo! Eccolo! Dalla piazzetta e la madonnella, la chiesetta, al Zabrisky Point into the Death Valley Eccoci, eccoci qua, gli avventurieri E Las Vegas ci attende eh! Attenzione! Un viaggio ancora, un viaggio ancora nel pied Le morroide sono in entrate, Fra Ah, il Big Fra Gli ha detto... Gli ha detto culo In tutti i sensi Ma poi pedi Emanuele che mi ha fatto già un pacco così da M&M's Alcol stoccato per niente, vino rosso zero, pepe zero Solo le M&M's La camaretta ci attende giù a valle Ecco la camaretta, sta laggiù Che bestia Vuole guidare lei? Per Las Vegas? No no, vai a farla dentro, la Las Vegas Ok, che cazzo! No no, va bene, non mi guardami tanto Non ti va? No, un posto In vacanza Emanuele Mi ha portato pure l'audista Se non la prendevo la patente Sto a fare pure la patente Mi devo fare il visto da patente, cazzo Eccolo E' finita E' finita Tutto finì troppo